Troppo fermo Bravo Troppo fermo Scusalo, prima Scusalo, «Chićo» Troppo fermo Troppo fermo Troppo fermo Troppo fermo Troppo fermo No, no. No, no. Lo dò su l'entrata. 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 Bravo, bravo. Bravo, bravo. Fa il passo per scendere l'appo. Dai, dai, dai. Bravo. Sì. No, no. Bravo. Ma va. Nonzzo altro a dire al passato. Bravo. Va, è persa lì. Eh? ora noi bella go mi fa stare qui chiedi ci siamo arrivati fuori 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 dai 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 oh grande vai siamo in un più vai attacca tutti si va bene va bene dai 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 posizione ecco su giurata del fall oh di che ci stiamo mangiando grazie arrivate guardalo riesco io Si, si, si. Paolo, dai una mano. Marco, uomo dietro, Marco uomo dietro. Le spalle. Si! Provo, eh! Si! Che lo ha mai? Non so che c'era... No, poi c'è che... ...la pazienza. Basta, basta. Che cazzo? Via, via, via! Dai, ha messo male, rega. la ricca che arriva lì, ecco la ricca, porca puttana arriva, arriva l'otto, l'otto, l'ottore centrale, centrale richele, l'ichele, solo, solo bravi, solo via a destra, subito a ricca aspetta, aspetta ho chiamato, ho chiamato a dietro vedi qual è, eh tagli amiche anche Aldo avanza piano, avanza piano ehi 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 siamo tutti ragazzi noi stiamo schiacciati no, no, no paura scendiamola ragazzi stai a terra sei solo ragazzi a di noti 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 fanno gli spostanti un pochino tenilo su saldo no no esci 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 no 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 portiere su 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 ragazzi su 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 e non far fallo cerca quelli bravo su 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 Arriva, arriva. Portalo avanti, portalo avanti. Stai, mi che. Bravo, bravo. Corra, corra. Corra, corra. Corra, corra. Ando un po' di avanti. Stai ora. Guarda. Guarda. Guarda, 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 guarda. Grazie. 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 Esci. Grande. Forza. Aspetta. Aspetta. Vieni. Bravo. Bravo. Buono. Non caccia. Si. Bravissimo. Bravissimo. Sì. Sali pallone. Sali pallone. Sali pallone. Sali. ci siamo raga ci siamo tutti occhio papo uomo dietro grande prova stiamo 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 una calcia dai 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 ragazzi paolo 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 forse raga dai bisogna comunque ci siamo piano piano non fate fare il passaggio guardalo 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 grande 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 bravo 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 va bene raga stiamo sui pezzi, dai siamo figli stiamo qua, stiamo qua largo Marco vieni, vieni fatta la ricca e portavi andolo ora ricca, ora dentro torna ricca, torna ricca stai vicino andate all'esterno forte piano, bravo bravo bravo, bravo bravo, bravo, bravo bravo, bravo, bravo guarda, guarda, guarda guarda, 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 guarda guarda, guarda vicino, vicino raga vicino, vicino dentro, dentro bravo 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 calmo, tienila calmo, tienila arriva arriva, arriva un minuto un minuto un minuto un minuto siamo va bene ragazzi, stiamo lì siamo lì Buongiorno a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, lo vedete? Non volevi venire? No, lo vedete?